Rosa, quando vivi per la prima volta quegli occhi neri, vispi, sinceri, ci fu nel mio cuore come una svolta. Fui colto da suavi pensieri. Il tuo nome, Rosa, abbinato ad un fiore che sboccia nel mese di maggio. Quel giorno ebbi coraggio e mi hai dato tanto ardore. Ora la nostra nipotina Sofia ci insegna la via per chiudere il nostro libro con la prima pagina scritta con il cuore. Lasciamo Bianca l'ultima con il finale amore.